chiacchia e c'è tutto il soleno io mi metto a ballare io mi metto a cantare la tagliandella la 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 e da c'è in questa bella sala la giulino con Flaut, con Ciaramella, con Trumbetel e con l'Arp e non so tutto ci mette Alfonso Grassi dopo la terno fosse già qua, ora, a salire ma che c'è sotto questa maschera? quanti pazzini, quanti riusciti fin da questa serata magica con questo bello pubblico semplice, genuino giovane, vecchia, creatura e quanti volte non c'è genio per mettere questo vestito ma una volta sempre aprirsi che questo vestito è largo questo vestito è largo, questa sottana che mi fa ballare, che mi fa tombare che mi fa scordare tutti i ruoli e poi siamo più difficili fatti i momenti fausti che sto vestito, che è questa maschera nera ma cagliano ma fanno contento e fanno contento pure a voi, a loro che si crea tu ma che c'è stato? signora bella ma che c'è stato sotto questa maschera? quando sentite questa voce che ha parlato? che c'è stato? che ha... che ha... che ha commogli l'anima che ha messo insieme all'anima io coro ma che c'è stato? e a volte si è nella voce una voce che ha chiamma e dice pur non c'è dai, pur non c'è dai ma chiammi, chiammi e io lo fermo e fa domanda e dico ma ci sono io ma ci sono io ma che c'è stato? ma che c'è stato sotto questa maschera nera? sotto questa maschera nera? grazie